Ferma lì, basta! Stai zitto! Vista l'occasione e vista l'amicizia che abbiamo con voi ho pensato di farti un... un taglio un taglio se lo vedi mai un perizzo a mancata questa è una targhetta che abbiamo fatto poterla vedere al fotografo grazie bravi bacio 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 grazie davvero bellissimo per le future uscite insieme grazie fai un po' di figlia al papà papà, hai visto che la combino? vai lì bai lì bai lì bai lì bai lì io però mi rimango dei video bai lì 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 sei un bastardo oh donna Claudia bai lì bastardo dentro inside in inside in inside ti guardavo il bastardo bastardo vabbè io farei questo bai lì bai lì